In questo video ho preso la canzone Rosanna dei Toto, ho estratto la traccia di batteria suonata dal grandissimo Jeff Porcaro ed ho provato a scriverci una mia parte di basso e suonarla sopra senza per forza seguire gli accordi della canzone oppure il suo riff. A fine video metterò poi a disposizione la traccia di sola batteria, in questo modo se ti va puoi provare anche tu a suonarci sopra. Io mi sono divertito un casino. Adesso metti un mi piace, iscriviti al canale ed andiamo ad ascoltare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.